poesia d'amore il nocciolo dell'amore la nostra storia andava avanti senza più nessun ardore sui nostri corpi ormai distanti mai una goccia di sudore mai una scossa mai un'ebbrezza tutti ricordi dissipati ci guardavamo con freddezza dai nostri letti separati sempre tristi i nostri visi ma una notte mi decisi per scacciare questa crisi nel suo letto mi intromisi sei impazzito cosa fai da tre mesi un me la dai ai che male sei manesco due minuti e dopo esco i suoi no alla fine vinsi e nonostante un certo attrito forte dentro ce lo spinzi aiutandomi con un dito era stretto l'orifizio sarà che avevo perso il vizio mi ci buttai a precipizio quando spuntò uno strano indizio mentre tutta ella gemeva mentre il suo corpo si scioglieva proprio nell'attimo più bello vi dispuntare un tarzanello fu un secondo fu un istante da quella roma penetrante che si diffuse tutto appresso capì di aver sbagliato ingresso fu un impulso alla goduria che ancor più forte ci avvinghiò e con l'ardore di una furia le nostre voglie sprigionò dai così mi fa impazzire oh mio dio sto per venire forte ora vengo anch'io son venuto amore mio sul suo corpo mi distesi e la mia mente si assopì son lì dentro da tre mesi e un mi riesce più sottì io Grazie.